Una volta la civiltà era basata su principi, valori e virtù, tutte cose molto grandi, molto belle, che riempivano quello che era la vita di una persona. Non come oggi che si pensa a come riempire gli portafogli, non come oggi che un uomo si sente perennemente solo e in difficoltà di esprimere quello che sente o quello che prova. E tutto ciò che vorrebbe urlare lo ingoglia come cibo, o lo spelle come vomito, sempre più chiuso e solo. Mi guardo attorno ogni giorno, non sono un moralista, sono realista, per strada butto questa bottiglia di vetro come fosse il mio giardino, era ancora mezza piena, ma chi prende in giro immagina la scena, uno come me la scarta, ma c'è chi muore per un boccio d'acqua, il mondo in cui vivo resta uguale, metà ingrassa l'altra metà ha sempre fame, ma dai tutti sanno tutto, ogni secondo muore mio fratello ma non resto in lutto, sorrido e giro per la mia città, non vedo il sole, respiro fumo e gas, ma io sto bene e provo a darmi torto, quest'estate vado al mare pieno d'alga e sporco e dovrò andare in altro loco, le aziende vanno dove la mano d'opera costa poco, l'umanità che si salva non si contamina, sarà presente all'Arborea Carmina. Ciao! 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 Ciao!